Entra largo, sinistra 3, meno, 10 secondi semaforo, 5, 4, 3, 2, 1, andiamo, entra largo, sinistra 3, meno, entra largo, 30, dai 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 dai, 30 alberi, mezzo tornante sinistro, allargali bene, sei tornante, 50, zebra, aprili, aprili, tornante destro, tornante, 30, apri apri, vuoto, sinistra 3, sinistra 3, per destra, piena lunghina, dai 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 dai, piena lunghina, per sinistra 5, credici, credici per fresco e frasca, destra 3, più, 3, più, per destra piena, 20, Biri, entra largo, sinistra 4, credici, vai che credici, credici, 100 sconnessi, dai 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 dai, bravo, Biri, sinistra 3, più credici, 3, più credici, 30, sinistra piena, 50, frena, tornante sinistro, 30, vuoto, ritardo appena, destra 3, più corta, no, ritardo appena, corta, no, 30, entra largo, destra 4, più lunghina veloce, lunghina veloce, 20, sinistra 3, più più, lascia 3, più più, lasciala, per sinistra 3, tieni, 3, tieni, 20, entra largo, ritarda, tornante destro, no, ritardalo, no, 80, entra largo, sinistra 5, lunga veloce, dai che lunga veloce, 20, dai dai dai, vuoto, imposta sinistra 5, imposta sinistra 5, dai con 5, 100 sconnessi, bravissimo, tutto, tutto, Biri, sacrifica, sinistra 5, tieni, subito destra 3, lasciano, 80, fresche e frasche, entra largo, destra 2, 0, 3, tieni vicido, entra largo, 2, 0, 3, tieni vicido, per sinistra 3, meno lunga, sconnessi l'uscita, 3, meno lunga, sconnessi l'uscita, 50, destra 3, tieni, tienila, subito, entra largo, sinistra 2, lunga gira, 2, lunga gira, e subito, destra 4, veloce, credici, 4, veloce, credici, credici, 50, bidone, attenzione, dosso, pieno, pieno, 200, sinistra piena poi, piena, piena, 100, zebra, frena, sinistra 2 più corta, frena 2 più corta, per sinistra 3, tieni, dai dai dai, bravo, 3, tieni, subito a destra 3, sporco, sporco qua, 20, alberi, sinistra 3 più corta, 3 più corta, 50, e ritardo appena, sinistra 2 più, ritardo appena, 2 più, per destra 4, lunga, veloce, biridestro, sacrifica, destra 4, meno tieni, aggancia, sporca, subito frena, sinistra 2 più, 2 più, 20, destra 3 più, lunghina, veloce, forse taglia, forse taglia, per sinistra, per sinistra 5, meno tieni, 5, meno tieni, per destra 4, lunga, tieni, vuoto, sinistra 3 più corta, 3 più corta, al vuoto, 50, entra largo, destra 4 più più, entra largo, 4 più più, per destra 5, 30, albero, in posta, sinistra 4 più più, in posta 4 più più, dai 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 dai, per destra 5, lunghina, credici, 30, canne, stacca, tornante sinistro o no? Bravo Sergio, tornante sinistro o no? 100 destri, aprili, aprili, cartello, sacrifica, sinistra 5, tieni, forse taglia, forse taglia, e subito, destra 3 più, no, 3 più, no, 50, destra 3 più corta, 3 più corta, 80, alberi frena, tornante destro, meglio di 1, 50, entra largo, sinistra 4, chiude 3 a fine rail, laggiù, chiude 3 a fine rail, per destra 4, lunga, veloce, credici, lunga, veloce, credici, 30, birri, sinistra piena, piena, per sacrifica, destra 4, tieni, e subito stacca, tornante sinistro o no? Subito stacca, tornante sinistro o no? Per destra piena poi, apri, piena, 30, destra piena poi, 30, albiri, destra piena, 30, e Sheikhan entra a destra, Sheikhan entra a destra, 30, sono veloci, eh, sono veloci, destra piena, bravo, 50, cartello, sinistra piena, 80, al palo, Sheikhan entra a destra, veloce anche questa, eh? Dai, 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 entra largo, destra 4, per ritarda, destra 3 su piazza, ritarda, 3 su piazza, per destra 5, apri, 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 20, sinistra 3 più, 20, al cartello, frena, sinistra 3 più corta, frena, 3 più corta, 50, palo destra piena, pieno, eh, 30, birri, entra largo, destra 4, entra largo 4, e all'albero chiude 3 corta, chiude 3 corta all'albero, subito, accendo sinistro, pieno, pieno, per destra 3 più, per sinistra 4, chiude 3, chiude 3 qua, subito destra 4, e subito sinistra 5, 5, tieni, e subito destra 4 più, più credici, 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 subito cartello sinistra 5, lunghina, tieni, per attenzione, frena, destra 2, tieni, frena 2, tieni, e subito 8, amante sinistro, 50, meglio di 2, bravo Sergio, bravo C, bravo, è andata anche questa,